Dall'infuocato Brasile per le strade del mondo, un uomo innamorato cerca disperatamente la bellissima donna che gli fura vita. Un grido sforza il cielo. Alla ciasi la cintura. Ma chi l'ha vista? La mia donna chi l'ha vista? Ai che valore! Non la ciumi sta tua. Ma chi l'ha vista? La sua donna chi l'ha vista? Lo dica subito. Ali, por favor. Ah, che valore! No, I don't know. Cicchioli, cicchioli. Aiuto! Aiuto! Sono seria, raffreddata e sono pure fidanzata Eh, è tanto piacere, io sono già un impannato e mai nessuno mi ha rifiutato Siamo in docca a Time Square e basta poco per cadere Mamma mia, che paura, mi è infine l'attricciatura Carmencita, I love you, e dimmi di se io ti butto giù Gioi l'impannato, se di voi ti sei andato Carmencita, mi hai tradito? Pazzo, per compagnere te, non ho preso più il caffè Olè, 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 sono sempre il suo caffè, il caffè paulista Sono tante, tante le tentazioni Ma chi arriva a paulista non torna più indietro Per l'apertura lampo? Il coperchio profumista? Perché è bello fuori? No, perché paulista è buono dentro Ha la qualità e il profumo del migliore caffè brasiliano Chi arriva a paulista non torna più indietro Caffè paulista è un... Caffè paulista è un... Grazie a tutti